È vero, sono più felice di prima. Qui per la prima volta so che sono me stessa, non la figlia di questo o la moglie di quell'altro. Il mio crimine non avevo scelta. Questo non l'hanno capito. I miei pensieri svolazzano come uccelli per la mia cella, quasi quasi scivolano via dalle sbarre. Grazie a Dio non sono uccelli asiatici o uccelli inglesi. Di notte conto tutte quelle penne lucenti. Questa penna è la mia volontà. Questa penna è il mio diritto.